perché lei non è mai seduta, è sempre alla rincorsa dei bambini, insomma, ho giocato per qui per parlare, tanto non l'ho no, non esiste. Guarda Lorenzo, ti piacciono? Questi sono bassi? Bassissimo. Guarda, guarda, guarda. Belli questi. Hai dato il via? Allora. Non la va. Smettila subito, sai. Ti stanno in acqua. E verrebbero vicino a noi. Se fossero. Fate le foto. È inutile, fate le foto. Guarda, Ma poi non avevo seduto sul coso del bagnino.
Addormentando. Si sta mal addormentando. La parte d'esame Si fanno figurare tantissimo però. Ecco i migliori.